2 ah si ma tu che guardi, guardi qua qua ehi la gente benvenuti in un nuovo video di Corine Life oggi c'è un ospite speciale Gerardo che è stato presente in qualche mio video e se volete ve li lascio qui sotto in descrizione, se ne avrò la voglia e la noia non mi pervadera si dice pervadera oggi abbiamo deciso di fare insieme una challenge di High School Musical della quale sinceramente non ricordo il titolo ma l'abbiamo vista da Roberta Caponigro l'ho vista e consiste nell'indominare le canzoni di High School Musical di titoli senza ovviamente sapere di che canzone si tratta una special disarabanda ecco esattamente così cominciamo subito e non poteva essere più in sincronia e tu l'hai fatto dopo due punti cominciamo subito cominciamo subito vabbè questa è semplicissima Breaking free no no la prima start out something new vabbè però ne devi dare per meglio ok si ok cantiamo un po' e non sulle parole manco io, cantiamo in inglese maccheronico ok passiamo a la prossima Quella che stanno in palestra Gotta get your head in the game Cos'è del genere? Sì, ma perché fa get your head in the game? Get your head in the game Get your head Oppure your head in the game Va bene, gliela diamo per cuore Vediamo il titolo Get your head in the game Bravo, va bene Ok, quindi siamo uno a uno Vabbè, what I've been looking for Però queste sono le versioni Sì, ho capito, però non mi dai il tempo It's hard to believe That I couldn't see You were always there beside me Forever so low And you were always there beside me This feel is like no other I want you to know It's so low than before I finally found What I've been looking for No, sta la roba Look at me No, no, no Stick to the status quo Se trovi un segreto Anch'io è il mio Faccio dolci Sì, ho capito Non mi dai il contatto Sì, ho capito Non mi dai il contatto Non mi dai il contatto Ah, ecco, ok Non mi dai il contatto Sì, ho capito Aspetta Gotta go my way No, non è Aspetta, è sempre quella di Gabriele Aspetta, come facevi? All I want Is live with all again E' vero! Rottini, non è solo il titolo perché non mi piace, non è solo il titolo E io ne ho anche solo il titolo E' vero! Ma non è solo il titolo ma non è solo il titolo Non è solo il titolo Ah! Quando c'erano io e te! Ah! Quando c'erano io e te! Ah! Quando c'erano io e te! Sono bravo! Non è solo il titolo Bapto da tappo! Mi pare di portare molto a questo Si! Ah che pepe! Oddio Chi è bravo? Mirami! Sicuro ne ha pubblicità? No! Break me free Si! Sorry! Fly again! There's gonna start in everything that we carry each And we try yes! Andiamo avanti! Come on! What time is it? No! Si! No! We are all in this together! Eh l'avevo letto insomma! Ah ok! We are all in this together together! Come on let's go fun! Eh go fun! Non sai questa cosa sapeva anche il ballo una volta! Tu ne è io! Tu ne è io! Sai what time is it? Ah summer! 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 It's hard to be fabulous! Eh! Good bye! Ma che cosa? Eh! Infatti! What is out! Eh! Sto vincendo secondo me! Non lo so! You are the music in me! Vabbè queste tutte e due! Sì! Vabbè tutti e due! Vabbè infatti è nananana! You are the music in me! Eh no cantiamola un po'! You are the world once upon a time! Makes you listen! There's a reason! When you're twins, there's a chance you'll find! A level after! Or happy ever after! Your harmony! To the melodies! That's all rain inside my head! Single, single voice! Above the noise! And like a camera friend! Mmm! You pull on me! Where I keep my favorite song! I know that we belong! Oh! You are the music in me! Forse è umu kumu nukumu kua pua! E come fai? Eh sì! Sì è umu kumu nukumu kua pua! Infatti! Oh! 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 Come on! Oh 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 oh! I don't dance! No! Nooo! I got girls on my face! No, questa pure mi piaceva questa musica! I got girls on my face! Yeah! Yeeeh 7 8 You are the music in me and I'm right Tutte due You are the music Na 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 You are the music I'm the music You never need to do the melody And the trumpet inside my head Sing up Oh, Bono You are the music in me Every day Anzi Neanche il tempo di pensare Vabbè, mi sa che ho vinto io No Eh sì Ho vinto io Ma quanto male? Sono quella Tutto Forse sì Io ho capito È la prima del terzo Ah sì? Però io non ne so tanto bene Una del terzo Non so io Eh, Sixteen No, è Now or Never Now or Never Now or Never Eh sì Now or Never Eh vabbè, però io avevo capito per prima Eh vabbè, il titolo è stato scuso A che centro Beh, appunto, questa mi piace Come si chiama, aspetta Cioè, so La cantano sull'albero tipo Però non so Come si chiama, che dice Se mi fai pensare Ma vai Right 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 now No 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 Eh, I want it all Questa è la mia preferita In assoluto Perché No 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 ok, ti stanno mettendo l'ompro in this paper Can I have this dance? Questa era una donna di cui mi piace di più Lo sapevo infatti, immaginavo, e questa qua ho pensato a una delle due Take my hands, take your breath Si Oh Dio, come si chiamano? The night to remember Eh, the night to remember Questa mi piace, guardate i vestiti Bellissima, questa la amo No, non lo viena! Ah, lo so! Però non lo so, non siamo! Ho dovuto fare... Eh... Che ti chiesto? No, che c'entra? Oh... 100 direttionali? Oh... Oh, non penso riesco! ma perché poi crede, con il tuo piano no, non è quello che vuoi fare no, è essere con te, essere con te è quello che possiamo fare è quello che vuoi fare è quello che vuoi fare sì, è quello che vuoi fare è quello che vuoi fare è essere con te essere con te that's what we can do just wanna be with you only you Scream, questa è quella che mi piaceva no, non è Scream, ma è The Boy Is Back bravo questa è la canzone di Gabriella però non sono bravo a queste canzoni di Gabriella perché non mi piace Gabriella ne come personaggio state la voce just find a way scream, questa è Scream no, perché io so anche quella di Jakbo Sarno che si chiama il brito bellissima schifo prove il video di oggi è finita non posso crederci ma ha vinto Jay noi ci siamo divertiti spero di aver fatto divertire anche voi speriamo in realtà speriamo di non aver ridistrutto i timpani soprattutto ah quello sicuramente però scusate noi non siamo cantanti in tutto il genere fatemi sapere se volete più video con questo essere qui se il video vi è piaciuto lasciate un commento e un mi piace ci vediamo al prossimo video non prima di avervi dato un grande bacio un abbraccio forte un abbraccio fortissimo e ci vediamo al prossimo video ciao a tutti ci vediamo al prossimo video ci vediamo al prossimo video ciao a tutti